Buonasera e benvenuti a 7 Sera. Nella puntata di oggi parleremo di economia, non vi daremo però dati o statistiche perché i telegiornali ne sono già sufficientemente pieni, ma guarderemo l'economia dall'interno. Infatti entreremo prima nel settore immobiliare per sentire la voce di chi costruisce le nostre case insieme a noi e quindi vive le nostre stesse problematiche, ci parlerà della crisi del mattone, e nella seconda parte invece andremo a parlare di un nuovo modo per fare acquisti, parleremo delle aste giudiziarie però in una veste tutta rinnovata. Allora, iniziamo subito a parlare delle nostre case insieme a Antonio Riso, dirigente del gruppo Biblos Immobiliare. Buonasera e benvenuto. Buonasera. Allora, dottor Riso, lei è a capo di un gruppo societario operante nel settore edile che si occupa di compravendita di immobili e di erogazione di mutui ipotecari per l'acquisto di casa. Certo. Parleremo proprio di questo stasera, iniziando però a capire come sta questo settore, perché per quanto riguarda l'immobiliare un po' di tempo fa si pensava che solo le piccole e medie imprese fossero toccate, in realtà anche i grandi colossi iniziano a subire grandi affronti, a cedere, per cui che cosa sta succedendo dall'interno, che cosa vivete, quali prospettive? Mi permetta di esprimere un sentimento che sicuramente raggruppa un po' tutti gli imprenditori del settore. Il periodo è bruttissimo, non facciamo un riferimento specifico ai numeri, ma su circa 3 milioni di disoccupati che oggi abbiamo in Italia, circa il 50% proviene da questo comparto, il comparto edile immobiliare. La situazione è precaria, il settore è dilaniato. In Italia, se non vengono riformati determinati aspetti, credo che il settore farà enormemente fatica a riprendersi e le prospettive non sono assolutamente rosee. Certo, ecco, purtroppo ci conferma quello che già sospettavamo noi, ci doveva essere un recupero, un piccolo rialzo che invece sta veramente molto tardando. Allora cerchiamo di capire bene quali sono i fattori principali. C'è la crisi ovviamente, ma c'è qualcos'altro che magari noi non sospettiamo e invece è grande causa? Sì, le concause sono diverse. Innanzitutto la disoccupazione, il problema lavoro in Italia contribuisce negativamente nel settore. Il sistema bancario, a parte l'austerità creditizia, in Italia oggi per contrarre un mutuo si paga mediamente il 5-6% di interesse, troppo alto, e circa il 30% più alto rispetto alla media europea che è vicino al 3,5-4%. Lei pensi che in Finlandia oggi contrarre un mutuo costa ancora il 2%, in Italia è ancora troppo alto. Queste sono alcune delle concause, ce ne sono altre che potrebbero anche logicamente essere più settoriali, quali magari il costo di costruzione, gli oneri di urbanizzazione e poi il mercato delle aste, che fra poco ne parleremo, che diventa sicuramente un concorrente per il settore. Benissimo, ecco, qual è il settore che più è fermo e invece quello che si sta più muovendo in questo momento? Si parla di compravendite, si parla di costruzioni, dov'è la stasi più totale? La stasi più totale è sul comparto terziario, industriale e commerciale, dove lì i numeri addirittura sono ridotti del 90%, quindi la base imponibile di circa 15 miliardi rispetto a quella dell'anno scorso si è ridotta addirittura del 90%. Siamo intorno a una base imponibile di 1,5 miliardi in alcuni paesi europei. Troppo, veramente grave la situazione. Poi il residenziale ha perso circa il 50%, cioè su un riferimento statistico del 2007 dove le vendite sono state circa di 1 milione di pezzi, oggi in Italia siamo sotto i 500.000 pezzi, numeri che fanno rabbrividire un qualsiasi operatore del settore. Sì, assolutamente sì. Quindi andiamo subito a vedere che cosa si può fare. Anzi, forse prima cerchiamo di parlare a chi magari da tanto che vuole vendere la sua casa, gli si dice beh, vendila un pochino meno, tanto comprerai a meno, però di fatto invece non è così perché la svalutazione è totale, quindi siamo fermi, i numeri ancora saranno terribili, ma è meglio in questo momento quindi stare fermi, aspettare che magari verso fine anno ci sia un piccolo movimento o si va di svalutazione sia in vendita che in acquisto. Cosa si deve fare? Sì, la svalutazione c'è, purtroppo questi signori che hanno bisogno di vendere casa non trovano conforto, non trovano responso. La situazione è drammatica, ripeto, se non c'è collocamento, se non c'è lavoro, le case è difficile poterle vendere. Innanzitutto tutto il settore industriale, il settore lavorativo deve migliorare. Senza posti di lavoro le banche non danno i mutui, senza mutui noi non riusciamo ad accedere praticamente all'acquisto della casa che sogniamo da anni. Questo è un problema.
Quale soluzione possiamo dare? Ma sicuramente la più imminente è che le banche vadano a ritoccare i tassi. I tassi sono troppo alti e pagare il 6% quando il tasso è variabile è un rischio altissimo. Lei pensi che se questo tasso dovesse partire a rialzo, queste persone non sono in condizioni assolutamente di poterlo pagare. Assolutamente no, assolutamente no. Ecco, allora quali sono le soluzioni che può offrire anche direttamente un gruppo immobiliare per essere più vicino al cittadino che in questo momento sta vivendo, come ha detto lei, grandissimi problemi? Ci sono delle strade secondarie che si possono percorrere, delle nuove iniziative che avete valutato e deciso poi di percorrere? Purtroppo le devo dire, con tutta la voglia di essere italiano, che rimedi ce ne sono ben pochi e moltissimi gruppi come il nostro purtroppo stanno guardando all'estero, dove purtroppo la pressione fiscale, questo è un problema drammatico, incide molto meno. Lei pensi che in Italia la pressione fiscale in questo settore è enorme, quindi anche i politici, ecco perché io sono abbastanza arrabbiato con la politica italiana, questo settore non viene guardato minimamente dai nostri politici, dove i numeri sono, ripeto, impressionanti. Certo, quindi prima cosa da fare assolutamente un appello ai politici, ma se dovessimo dare un'altra piccola chiave di soluzione immediata per cambiare le carte subito, ovviamente subito non sarà proprio qui, ma ci saranno mesi e anni, un'idea giusto da lei che è nel settore. Riforma del lavoro, perché anche gli operai edili, i dipendenti edili costano un'enormità, devono quindi aumentare i salari e poter avere un accesso al credito immediato. Noi dobbiamo poter accedere al credito con una certa facilità e con dei tassi abbordabili, altrimenti il settore immobiliare non partirà mai. Almeno con questi presupposti sicuramente a breve non avremo nessun tipo di soddisfazione. Ecco, a proposito, lei prima ha parlato di un settore fermo e di compravendite appunto che piangono in questo momento. Si può trovare una via attraverso le aste? Insomma, alle aste si arriva tante volte con i fallimenti, ce ne sono tantissimi in questo momento. Queste possono essere una soluzione che viene riscoperta adesso? Attenzione, il mercato delle aste giudiziarie è un mercato che sulla carta dà un risparmio di circa il 20% rispetto al mercato ordinario. Il mercato però delle aste è ormai diventato un mercato estremamente grosso. Tenga presente che tribunali come quello di Roma hanno quasi attive 22.000 procedure, comuni come quello di Milano 12.000 procedure. Questo ci fa intendere che a livello nazionale abbiamo qualche centinaio di migliaia di pezzi all'asta. Diventa anche questo un mercato che concorre, diciamo, assolutamente sì, all'interno. Un mercato che va di pari passo. Abbiamo ancora 30 secondi, dedichiamoli alle prospettive future. Se dovessimo continuare così, quindi i politici non ci dovessero ascoltare, le banche nemmeno, allora a questo punto che cosa succederebbe di noi? E se invece qualcosa potesse cambiare, un piccolo rilancio della nostra economia proprio nel settore immobiliare, in quanto si potrebbe avere? Guardi, i tempi sono estremamente lunghi per la ripresa perché non ci sono normative e non ci sono, diciamo, investimenti da parte dello Stato e delle grandi aziende estere all'interno di questo Paese. L'unica cosa che le posso dire è che se in Italia non si attiva un qualcosa di immediato, gli imprenditori faranno come hanno fatto negli ultimi anni i nostri bravissimi medici e i nostri bravissimi scienziati. Scappano. Andranno via, correranno via. Ecco, questa è una prospettiva assolutamente da evitare. Io la ringrazio infinitamente per averci spiegato così chiaramente il momento che stiamo vivendo, perché spesso quello che si dice ai cittadini è no, sperate, cambierà tutto subito. Di fatto non è così, ci serve una mobilitazione totale, serve capire assolutamente quello che succede per intervenire. Grazie, grazie infinite. Io la riaspetto veramente presto per continuare questo discorso che è interessante. Grazie, grazie a lei per la parola. Grazie anche a voi, restate qui subito dopo la pubblicità, continuiamo a parlare di asse, per cui dovete stare qui. A tra poco.